Buona giornata a tutti dal quartier generale del calcio on the road, dal Star Hotel Le Parc di Parma. Analizziamo con l'approfondimento quotidiano il pareggio del Cagliari allo stadio di Via del Mare a Lecce. Match, ricordiamolo, rinviato a lunedì pomeriggio causa impraticabilità di campo. I sardi si sono portati avanti alla mezz'ora con il calcio di rigore realizzato da João Pedro e hanno raddoppiato al 67esimo della ripresa con una conclusione da fuori area di Raja Nainggolan. Quando la partita sembrava ormai incanalata verso il successo pieno per gli uomini di Mister Maran, è accaduto di tutto nel finale incandescente della partita. Cacciatore all'83esimo ha salvato un tiro sulla linea con la mano ed è stato espulso. Dal dischetto Lapadula ha accorciato il risultato non sbagliando dagli 11 metri. Poi successivo accenno di rissa tra lo stesso attaccante del Lecce e l'estremo difensore rossoblu Olsen, entrambi cacciati dal campo con rosso diretto da parte del direttore di gara. Nel recupero al cardiopalma Calderoni ha così trovato incredibilmente il 2-2 finale con un bel diagonale. In classifica il Cagliari si trova ora al quarto posto con 25 punti e il Lecce 17esimo con 11 punti in graduatoria. Grazie a tutti per la cortese attenzione. Da Parma e da Renato Scanu la più cordiale buona giornata.